Immersa nel grembo di Maria Trova a ristoro l'anima mia Strappa la mia vita dalla morte Madre dei poveri, conforto dei miseri Solo i puri ti cercano, facili allo spirito Solo i puri ti cercano, facili allo spirito Maria, prendi presso la mia mano Maria, portami al tuo Gesù Prodigio d'amore, sollievo nel dolore Speranza degli umili, regina del mio cuore Maria, prendi presso la mia mano Maria, portami al tuo Gesù La madre che cercavo sei tu L'amore che aspettavo è in te Maria Abbandonata nelle tue mani La vita mia riposa nella pace Maria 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 Preghiera all'Immacolata Concezione O Immacolata Concezione, Vergine Santa Ti affidiamo i nostri cuori e le nostre vite Con il tuo manto purissimo, guidaci sulla strada della santità Preghiamo perché, mediante la tua intercessione Possiamo essere preservati dal peccato E avvicinarci sempre di più al tuo Figlio Gesù Amen Maria Immacolata Prega per noi e per il mondo intero Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Amen Vieni Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce Vieni Padre dei poveri, vieni Datore dei doni, vieni Luce dei cuori Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto O luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina Piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, raddrizza ciò che è sviato Dona ai tuoi fedeli che solo in te confidano i tuoi santi doni Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna Amen Padre nostro che se nei cieli sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male Amen Ave o Maria piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen Mio dolcissimo Divin Salvatore Gesù Io ti offro quest'ora durante la quale, in unione con tutti i miei fratelli Desidero amarti, glorificarti e consolare il tuo adorabile cuore con il mio amore Accetta a questo fine i miei pensieri, le parole, le azioni, le pene e soprattutto il mio cuore che ti dono senza riserva Perché lo consumi nel fuoco del tuo divino amore Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen Atto di dolore Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati Perché peccando ho meritato i tuoi castighi E molto più perché ho offeso te Infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più E di fuggire le occasioni prossime di peccato Signore, misericordia, perdonami Padre nostro che se nei cieli sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria piena di grazia Signore, Signore, è con te Tu sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen Cuore divino di Gesù Io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria Madre della Chiesa In unione al sacrificio eucaristico Le preghiere, le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno In riparazione dei peccati E per la salvezza di tutti gli uomini Nella grazia dello Spirito Santo A gloria del Divin Padre, Amen Padre nostro che se nei cieli sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora è sempre Nei secoli dei secoli Amen Eterno Padre, accetta questa nostra preghiera a sacro cuore Affinché per mezzo dell'amore e del sacrificio di tuo figlio sulla croce Possiamo essere degni figli e apostoli del tuo infinito amore Padre nostro che se nei cieli sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora è sempre Nei secoli dei secoli Amen O mio Gesù, che hai detto In verità vi dico Chiedete ed otterrete Cercate e troverete Picchiate e vi sarà aperto Ecco che io picchio Io cerco Io chiedo la grazia Qui fratelli possiamo chiedere la nostra grazia Sacro Cuore di Gesù Con Vida e Sperante. Sacro Cuore di Gesù. Con Vida e Sperante. Sacro Cuore di Gesù. Con Vida e Sperante. Con Vida e Sperante. Sacro Cuore di Gesù. Con Vida e Sperante. Con Vida e Sperante. Sacro Cuore di Gesù. Con Vida e Sperante. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli. Ame. O mio Gesù, che hai detto, in verità vi dico, qualunque cosa chiederete al Padre mio nel mio nome, Egli ve la concederà. Ecco che al Padre tuo, nel tuo nome, io chiedo la grazia. Qui, fratelli, possiamo chiedere la nostra grazia. Sacro cuore di Gesù, confido e spero in te. Sacro cuore di Gesù, confido e spero in te. Secro cuore di Gesù, confido e spero in te. Secro cuore di Gesù, confido e spero in te. Padre nostro che se ne cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci abbandonare alla tentazione ma liberaci dal male Ave o Maria piena di grazie Signore è con te tu sei benedetta tra le donne benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio ora è sempre nei secoli dei secoli Amen O mio Gesù che hai detto in verità vi dico passeranno il cielo e la terra ma le mie parole mai ecco che appoggiato all'infallibilità delle tue sante parole io chiedo la grazia qui fratelli possiamo chiedere la nostra grazia Sacro Cuore di Gesù Con Vida e Sperante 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 Con Vida e Sperante Sacro Cuore di Gesù Con Vida e Sperante Sacro Cuore di Gesù Con Vida e Sperante Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come anche noi rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberci dal male Ave o Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei la benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte Ame Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo com'era nel principio ora e sempre nei secoli nei secoli Ame O Sacro Cuore di Gesù cui è impossibile non avere compassione degli infelici Abbi pietà di noi i miseri peccatori ed accordaci le grazie che ti domandiamo per mezzo dell'Immacolato Cuore di Maria tua e nostra tenera Madre San Giuseppe Padre putativo del Sacro Cuore di Gesù prega per noi e per il mondo intero Salve o Regina Madre di Misericordia vita dolcezza e speranza nostra salve a te ricorriamo esuri figli di Eva a te sospiriamo gementi e piangenti in questa valle di lacrime or su dunque avvocata nostra rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio Gesù il frutto benedetto del tuo seno o clemente o pia o dolce vergine Maria Sacro Cuore di Gesù convido e spero in te San Pio da Pietrelcina prega per noi e per il mondo intero nel nome del Padre del Figlio e dello Spirito Santo Amen Grazie a tutti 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 Grazie a tutti